Ehi papà di comprare il pallone, e il pallone! E il Savelio li lasci stare su su ragazzini, no? Se devono il tibia di loro, te la libera tutti, eh? Signora scusi che merluce a puzzarti della cassa? Che? Uno monta la luna e sarà sempre così Ah vecchietta, in serie, più bada bada ci ho fatto! Il pallone è mio, e oggi le squadre le faccio io Dai raga lasciate stare matto, dai che devo andare allo stadio! Ti butta giù e poi ti scaglia verso giù e respire! Ma, ma mi pare che io da solo metto a fermare trenta persone che stanno facendo gli scontri, scusi eh? Ce so capitato per sbaglio! Piuttosto... Mi raccomando non andate a giocare in Pineta non vazzardate! Che là è pieno di drogati! Ma ragazzi! Che state a fa? Fa un po' vedere quel pallone! Eh Bertù! Muove il mio! Io non so rifare un venito al cazzo! Ehi, mi vado male! Mauretto, non c'ha bisogno di nessuno, me ne potete pure andare! Guardati! Che gioco più al cadacciano! Ormai sto a giocare con i Real di Madrid! Oh, che te li scendi di gonfio! Ma Gigi, come che mi disse una volta a Badino? Non te ne accorgi! Che c'hai fegato farei strada! Con Elisa! Guardi le vetrine e non ti stanchi lei! Ti lascia e ti riprende come quando vuole lei! Riesce solo a farti male!